Mi chamo Kendi Ho appena compiuto 32 anni e un mese scorso. 2 anni fa, ero seduta al tavolo da pranzo dei miei genitori e li guardavo consegnare a mio fratello Jack assegno di $230.000 per la sua nuova casa. Que la stessa será? Ho sentito mio padre dire a mia madre, almeno uno dei nostri figli non è un fallimento. Mie sono andata, ho cancellato il loro contatti e ho smesso di chiamarli. Sono passati 2 anni di silenzio, fino alla settimana scorsa, quando mio fratello è passato davanti alla mia nuova proprietà di 40 acri e ha chiamato subito nostro padre, urlando, devi vedere cosa costruito Kendi. Fammi sapere da dove stai guardando e clica su mi piace e iscriviti prima che ti riveli come ho costruito segretamente il mio successo mentre la mia famiglia pensava che stessi sprecando il mio potenziale. Cresciuta a Lake Forest, rico sobborgo a nord di Chicago, la nostra famiglia appariva perfetta dal esterno. La nostra casa coloniale a 2 anni, com il suo prato curato e o garage per TRE alto, rappresentava tutto ciò che i miei genitori appresavano, status, apparenza e successo finanziario. Mio padre, Michael Henderson, si è costruito una carreira como investment banker, lavorando 60 horas settimana e misurando il suo valore in base ao entità dei suoi bônus de fine ano. Mia madre, Diane, abraxiato il suo ruolo de mondana per excellenza, organizando gala de beneficência e pranzia ao country club, mantenendo ao contempo ela imagine della nostra famiglia nella comunità. Fin da miei primi ricordi, la differenza nel modo in cui i miei genitori trattavano-me e mio fratello Jack era sottile ma inequivocabile. Jack, de TRE più grande di me, era il loro figlio de ouro, e o figlio che avrebbe portato avanti o nome de famiglia e seguito l'eorme de nostro padre, rico de successi finanziari. Quando Jack mostra o interesse per il beisebol à età de 8 anni, mio padre assunse subito um allenatore privato e costrui una gabbia de battuta nel nostro cortile. Quando alla stessa età sviluppai la passione per le piante e iniziai a coltivare um piccolo orto, mia madre se lamentava della terra que portava em casa, e mio padre la liquidava come um gioco nel fango. Jack é um vero talento, disseva mio padre dopo le partite, mostrando com orgoglio i suoi trofei sulla mensola del cammino. I miei nastri per la fiera della scienza e i certificati per i progetti ambientali rimanevano nei cassetti della scrivania, tirati fuori solo quando chiedevo espressamente perché non fossero esposti. Ali medi, la tendenza era ormai consolidata. Quando Jack entrò nel albo de onore, i nostri genitori lo portarono a una partita dei Chicago Bulls com i posti a bordo campo. Quando ottenni lo stesso successo scolastico, annuirono semplicemente disseram, é quello che si aspettiamo. E o messaggio de venne sempre più chiaro, e o successo scolastico era ele aspettativa de base, mas solo certiti de successo contavano davvero nella nostra famiglia. Natale e compleanni evidenziavano ulteriormente la disparità. Per il suo 16º compleanno, Jack ricevette auto sportiva nuova de Zeca com grande fioco rosso nel vialetto. Per il mio 16º compleanno, presi una berlina usata per Che, come mi spiego mio padre, basta qualcosa de prático per spostarsi. Não era una questione de valore monetário, sebbene la differenza fosse significativa. Riguardava il pensiero, l'entusiasmo e la celebrazione che accompagnavano i regali per Jack, rispetto alla natura pratica, quasi obbligatoria, dei miei. Mia nonna, Eleanor, era l'excessione nella nostra famiglia. La madre de mio padre era cresciuta em una piccola fattoria nel sud del Illinois prima di sposare mio nonno e trasferirsi in periferia. Lei capì o mio interesse per la coltivazione cultivo e o mio interesse per le scienze ambientali. Non tutti misurando il successo com il símbolo del dollaro, mi disseva durante le nostre visite del fine settimana nella sua piccola casa com il suo magnifico giardino. Alcuni di noi lo misurando in base a quanto de buono restituiamo alla terra. Sotto la sua guida, ho imparato a coltivare in simbiose, a fare o composto e a praticare pratiche di coltivazione sostenibili. Mentre i miei genitori consideravano che sti interessi strani e pouco pratici, non Eleanor li riconobbe come una vera vocazione. Mi regalo semi-rari, atrezida giardinaggiu speciali e libri su pratiche agricole inovative che divoravo durante le vacanze estive. Hai um dono, Kendi, mi disseva, guidando le mie mani segnate dal tempo mentre trapiantavamo le piantine. E o mondo bisogno de persone che capiscano che non possiamo continuare a prendere dalla terra senza restituire. Durante o meu penúltimo ano de liceu, ho sviluppato um sistema di giardinaggio verticale per il mio progetto científico che ha ottenuto un riconoscimento regionale.
I notiziari locali hanno parlato della storia e una piccola rivista di agricoltura sostenibile mi ha intervistato sul progetto. I miei genitori hanno partecipato alla cerimonia di premiazione per dovere, ma sembravano a disagio quando altri genitori si sono congratulati con loro. É solo um projeto scolastico, ha detto mio padre in tono presente a un collega che aveva detto di avermi visto sul giornale. Jack é quello che si candida a lavarton ele ano prossimo. É qualcosa com um potenziale reale. Ela state prima del mio ultimo ano, a nona Eleanor fu diagnosticato um cancro agressivo. Trascorrevo ogni momento possibile com lei, cesso facendo e competi nella sua stanza de ospedale raccontandole dei miei progetti di studiare ciência ambientali ou università. Prometi-me te seguirai il tuo cuore, mi disse durante uno dei suoi ultimi giorni di lucidità, com la sua voce um tempo forte, appena più forte de um sussurro. Tu padre si è perso per strada inseguendo i soldi. Non commettere lo stesso errore. Morì tre settimane prima della laurea, lasciando-me senza la mia unica alleata in famiglia. Ao funerale, senti-me o padre dire ai parenti che stavo attraversando una fase con questa questione ambientale e che prima o poi avrei trovato qualcosa di pratico. Aquela notte, solo nella mia stanza, circondato da brochure universitarie sui programmi di ciência ambientali, promisi silenziosamente a mia nonna che sarei rimasto fedele alla mia passione, anche senza il suo sostegno. Quando arrivarono le lettere di ammissione ao college, i diversi standard familiari divennero ancora più evidenti. Jack era stato ammesso ao prestigioso corso de laurea em economia della Northwestern University e nostri genitori organizzarono una sontuosa festa per festeggiare, invitando familiari, amici e soci a faria brindare ao suo brilhante futuro. La mia ammissione all'Università dell'Illinois per il corso di ciência ambientali fu accolta com um breve antebello, cara, durante la colazione. Quando ho menzionato l'excellente reputazione del programma e o mio entusiasmo per la loro ricerca su agricoltura sostenibile, mio padre ha usato lo suardo dal giornale. Ciência ambientali? Cosa si fa esattamente com aquela laurea? Salvare la foresta pluviale, achiesto com una risatina che achiarito che non si aspettava una risposta seria. In realtà, si sono crescente opportunità nell'agricoltura sostenibile, nella consulenza sulla sostenibilità aziendale e nelle politiche ambientali, ho spiegato, dopo aver studiato approfonditamente i percorsi di carriera. E o settore si sta espandendo man mano che le aziende riconoscono il valore commerciale delle pratiche sostenibili. Mio padre scambiò un'occhiata con mia madre. Si sono di mezzo le aziende, forse se è ancora speranza per ti, disse, tornando ao giornale. La disparità finanziaria nelle nostre esperienze universitarie era altrettanto significativa. I miei genitori pagarono l'intera retta di Jack, gli comprarono un nuovo appartamento vicino ao campus e gli fornirono una generosa indennità mensile. Per quanto mi riguarda, coprirono la retta e le spese base del dormitorio, ma sceglirono che le spese extra sarebbero state a mio carico. Considerá-la uma experiência de aprendimento, mi spiego mia madre quando le chiesi quale fosse la differenza. Jack sta intraprendendo una carriera seria che richiederà networking e contatti. I tuoi interessi sono più una scelta personale. Trovai lavoro presso l'ufficio sostenibilità del campus per 20 ore a settimana, conciliando l'impiego con lo studio a tempo pieno. Mentre Jack pubblicava sui social media aggiornamenti sui ricevimenti delle confraternite sugli eventi di networking com i leader del settore finanziario, io dividevo il mio tempo tra lezioni, lavoro e campi agricoli sperimentali da università. Nonostante o carico de lavoro aggiuntivo, ho prosperato academicamente. La mia comprensione dei sistemi di coltivazione sostenibili ha attirato l'attenzione della professoressa Diana Williams, la principale ricercatrice del Dipartimento em Agricultura Urbana. Il tuo progetto di coltivazione verticale dimostra una vera innovazione, mi ha detto dopo aver esaminato il mio progetto del primo anno. Hai pensato a come potrebbe essere adattato ai deserti alimentari urbani? Sotto la sua guida, ho ampliato il mio progetto scolastico trasformandolo in un sistema completo che massimizzava lo spazio di coltivazione riducendo ao mínimo il consumo de acqua. Ao terzo ano, il mio progetto è stato implementato in un programma pilota em um orto comunitário vicino ao campus. Sebbene o progetto avesse ricevuto financiamento universitário di $15.000 per l'innovazione, il mio entusiasmo è stato sorzato dalla reazione della mia famiglia quando ho condiviso la notizia durante una visita a casa nel fine settimana. Fantástico, tesouro, disse minha madre distratamente, pois se rivolse subito a Jack. Hai detto a quem della tua oferta de tirocínio estivo da Goldman Sachs?
E o resto della cena fu dedicato alle prospettive di carriera di Jack, alle conoscenze che stava creando e allo stipendio base che avrebbe potuto aspettarsi dopo la laurea. E o mio progetto finanziato da una borsa di studio, che avrebbe potuto contribuire a contrastare l'insicurezza alimentare, non valeva più di riconoscimento di passaggio. Com ele avvicinarsi della laurea, la divergenza nei nostri percorsi si fece ancora più marcata. Jack conseguì la laurea in economia e, grazie alle conoscenze di nostro padre, si assicura un posto presso una prestigiosa società finanziaria di Chicago, com uno stipendio iniziale che fece brillare di orgoglio mia madre quando lo racconto alle sue amiche. Io mi laureai con lode in cienze ambientali, con una specializzazione in sistemi agricoli sostenibili e una specializzazione in sostenibilità aziendale. E o mercato del lavoro nel mio campo era più impegnativo, soprattutto per i ruoli in linea con i miei interessi specifici. Dopo diversi mesi di ricerca, ho accettato uno stage non retribuito presso Urban Harvest, un'organizzazione no profit impegnata nello sviluppo di orti comunitari nei quartieri svantaggiati di Chicago. Uno stage non retribuito? Alla tua età, chiesi mio padre. La delusione era palpabile quando gli ho dato la notizia a cena. Jack guadagnava già 6 cifre a 23 anni. Questo mi dà un'esperienza pratica esattamente nel campo in cui voglio lavorare, spiegai. Stanno implementando sistemi di coltivazione innovativi in ambienti urbani. É um lavoro ou avanguardia. Giardinaggi ou avanguardia, borboto mio padre. É davvero questo il guadagno che otteniamo da 4 anni di tasse universitarie? Mia madre mi pôs una mano sul braço. Tesouro, hai mai pensato di prendere um MBA? Com la tua laurea triennale, qual ci qualifica in ambito aziendale, potresti trovare opportunità con una retribuzione migliore. E o suggerimento era chiaro: abbandonare la mia passione per qualcosa di più redditizio. Rifiutai o più educatamente possibile, spiegando che ero determinato a proseguire il mio percorso attuale. La conversazione si sosto sul recente bônus de Jack sui suoi piani di iniziare a cercare um appartamento in un quartiere esclusivo di Chicago. In vez de continuare a vivere a casa sotto il peso della loro delusione, trovai un minuscolo monolocale in una zona meno costosa della città. E o tragitto per raggiungere il mio tirocínio era lungo e il quartiere non era dei migliori, ma lo spazio era mio, libero da continui paragoni e dai sotilmente velati suggerimenti di riconsiderare le mie scelte. Stai rendendo le cose più difficili del necessário, disse minha madre quando me ne andai. Vogliamo solo il meglio per te. Lo so, mamma, risposi, capendo che, a modo loro, volevano la mia felicità. Ma non siamo de acordo su cosa sia il meglio. 3 anni dopo la laurea, era o passato da stagista non retribuito a project manager presso Urban Harvest. Il mio stipendio era modesto per gli standard di Chicago, richiedeva uma attenta gestione del budget e la permanenza nel mio piccolo monolocale, ma trovavo una vera soddisfazione nel mio lavoro. Sotto la mia direzione, avevamo creato 7 fiorenti orti comunitari in deserti alimentari in tutta la città, insegnando ai residenti pratiche di coltivazione sostenibili e fornendo prodotti freschi in aree com acesso limitato à engenharia alimentari. I miei innovativi sistemi di coltivazione verticale erano stati presentati su una rivista sulla sostenibilità ed ero stato invitato a parlare a una conferenza regionale su agricoltura urbana. Questo successi professionali mi hanno portato soddisfazione personale, anche se sono rimasti in gran parte ignorati dalla mia famiglia, che continuava a misurare il successo com promozioni e aumenti di stipendio. Le nostre cene in famiglia erano diventate meno frequenti, ma non meno tesi, com le domande dei miei genitori che si concentravano inevitabilmente sulla mia situazione finanziaria piuttosto che sul impatto del mio lavoro. Jack, nel frattempo, continuava la sua rápida ascesa nel mondo della finanza. Ogni promozione bônus veniva celebrato com regali costosi e annunci orgogliosi alla cerchia sociale. La vera solta arrivo durante que ela ti avrebbe dovuto essere una felice ricorrenza familiare. Jack aveva da pouco chiesto in sosa Amanda, la figlia de amico de mio padre ao golf club. Proveniva da ambiente altrettanto benestante, lavorava nel marketing per marchio de luxo e corrispondeva perfettamente alla visione dei miei genitori della nuova ideale. Mia madre iniziò subito a organizzare elaborata cena di fidanzamento a casa loro, definendola l'evento sociale della stagione nella loro cerchia. Sono arrivato presto per aiutare com i preparativi, sinceramente felice per mio fratello, nonostante nostri percorsi di vita diversi. Io e Jack avevamo mantenuto rapporto cordiale, seppur un po' distante, nel corso degli anni.
Pur não compreendendo le mie celt di carriera, non mi aveva mai trattato in modo apertamente sprezante come i nostri genitori. Grazie per essere venuto, mi disse, salutando-me com um breve abraxio. Significa molto per Amanda. No fratelli, che in dia entusiasta di avere una cognata. La sala da pranzo era stata trasformata con fiori freschi, porcellane pregiate e cristalleria ci apparivano solo per le occasioni più speciali. Mia madre aveva incaricato un servizio di catering e o menu comprendeva tutti i piatti preferiti di Jack. Ao arrivo degli ospiti, la casa si riempì di amici dei miei genitori, della famiglia di Amanda e di diversi colleghi di Jack. Non riconoscevo nessuno della mia cerchia sociale o professionale, un altro sottile promemoria di quanto i nostri mondi fossero diventati separati. La cena è proseguita com numerosi brindisi alla felicicopia, racconti sui successi di Jack durante l'infanzia e um caloroso benvenuto a de Amanda, la nuova arrivata in famiglia. Mio padre, visibilmente emocionato dopo diversi bicchieri di champanhe costoso, si ha usato impedì perché lo tutti si aspettavamo fosse um brindisi finale. La famiglia è tutto, ha esordito, com la voce carica di orgoglio. Niente è più importante che vedere i propri figli avere successo e costruirsi una vita. Jack si è sempre resi orgogliosi. Dai suoi primi passi alla sua ultima promozione, ha usato il bicchiere. E ora, mentre si prepara a formare la sua famiglia, sua madre e io vogliamo contribuire a gettare le basi. Infilo una mano nella tasca della giacca e tiro fuori una busta. Amanda, Jack, vogliamo regalarvi qualcosa che vi aiuterà a iniziare la vostra vita insieme come si deve. Porse la busta a Jack, che ele aprì e estrasse um assegno. I suoi occhi si spalancarono leggermente prima di porgerla a de Amanda, e o cui truco perfetto non riusciva a nascondere la sua espressione di felice sorpresa. $230.000, annunciò mio padre tra i mormori di appresamento degli ospiti, um acconto per una casa degna della famiglia che costruirete insieme. Il tavolo esplose in un applauso mentre io sedevo immobile, com il bicchiere di champanhe a metà strada tra le labbra. $230.000, più soldi di quanti ne avrei guadagnati in diversi anni, dati liberamente, orgogliosamente, pubblicamente a mio fratello mentre lottavo per pagare ele affitto ogni mese con lo stipendio del mio project manager. Mi sorzai di sorridere e mi uni agli applausi, trattenendo le emozioni complesse che mi salivano nel petto. Non si trattava di gelosia ou de desiderio di beni materiali per me stessa. Si trattava della prova cruda e inegabile di quanto i miei genitori valutassero diversamente le nostre scelte di vita. Dopo cena, mentre gli ospiti si intrattenevano com i drink, mi infilai in cucina per aiutare il personale del catering a pulire, avendo bisogno de um momento de pausa dalla festa. Mentre sistemavo i piatti da dessert, senti i miei genitori entrare nella dispensa adjacente, ignari della mia presenza dall'altra parte del trameso. Una serata perfetta, stava dizendo mia madre. Tutti sono rimasti così colpiti da Jack e Amanda. Sono una copia così bella. Ha fatto tutto alla perfezione, concordo mio padre, com il ghiaccio che tintinava nel suo bicchiere di scotch. La scuola giusta, la carriera giusta, la ragazza giusta. Non potremo cedere di meglio. Si fu una pausa, e avrei dovuto farmi notare, ma qualcosa mi fece tacere, intuendo que la conversazione non era finita. Almeno uno dei nostri figli não é um falimento, continuou mio padre, com você più bassa ma comunque abbastanza chiara. Tutta che ho istruzione, e quem di te gioca com le piante mentre vive di stipendio in stipendio. Non capisco dove abbiamo sbagliato con lei. Il piatto che avevo in mano stava quasi per scivolare mentre la parola fallimento mi echeggiava nella testa. Dopo anni di rifiuto e disapprovazione, sentir mio padre confermare explicitamente se o che avevo sempre sospettato era ancora una coltellata al cuore. É ancora Giovanni, disse mia madre senza convinzione. Forse prima o poi cambiare idea. N é dubito. É testada come lo era mia madre, rispose mio padre. A propósito, penso ancora che sia stato um errore da parte della mamma incoraggiare tutti che ele se oscecese sul giardinaggio, infilando-lhe in testa idee su com salvar il mondo invece di costruirsi una vera carriera. Posai o piatto com cautela e varcai la soglia della dispensa. I miei genitori sussultarono, scambiandosi o chiate colpevolite confermavano che non avevano intenzione di farmi sentire il loro giudizio. Candy, iniziò mia madre, e o cui sorriso socievole sostitui rapidamente la sorpresa.
Stavamo solo venendo acercar-ti per il brindisi com champanhe alla nuova casa de Jack e Amanda. No é vero, disse abassa você, com você più ferma di quanto mi aspetassi. Stavi parlando di quanto sono un fallimento. Non preocupar-ti, tirò sentito chiaramente. Mio padre si radriso sulla difensiva. Hai capito male. Stavamo solo esprimendo preoccupazione per la tua situazione finanziaria. No, papà, ho capito perfettamente. Hai dato a Jack $230.000 stasera per sce a seguito il tuo piano di vita approvato. Nel frattempo, io sono fallito per sce ho scelto un lavoro ti conta per mi invece di uno stipendio più alto. Non è giusto, intervenne mia madre. Jack ha fatto scelte concrete e gli hanno garantito una sicurezza a lungo termine. Siamo solo preoccupati per il tuo futuro. Il mio futuro è costruire sistemi alimentari sostenibili per le comunità che ne hanno bisogno. Mi dispiace che questo non ti abbia impressionato abbastanza. Mio padre pose il bicchiere, con un'espressione che si induriva. Questo idealismo infantile è durato abbastanza, Candy. Hai una buona istruzione che potrebbe essere applicata a qualcosa di utile. Invece, stai sprecando il tuo potenziale in progetti di giardinaggio glorificati che non ti daranno mai una vera sicurezza. Anni di dolore e rabbia repressi alla fine sono emersi. Ne vale la pena? Il mio lavoro aiuta le persone che vivono in deserti alimentari ad accedere a prodotti freschi. Stiamo insegnando pratiche di sostenibilità che saranno importanti per generazioni. Solo perché non include un fio de angolo e stock option, non significa che sia inutile. Nessuno sa sta dicendo che i tuoi piccoli giardini non sono belli, disse mia madre com il tono conciliante que usava quando cercava di appianare situazioni spiacevoli. Vogliamo solo di più per te lotare per pagare ele affitto mentre fai beneficenza. Non è beneficenza, mamma. É la mia carriera, la mia passione, e sa sta facendo davvero la differenza. Una vera differenza sul tuo conto in banca farebbe una differenza ancora maggiore nella tua vita, ribatté mio padre. Jack lo ha capito fin da inizio. Ecco perché ora possiamo aiutarlo con la casa, perché dimostrato senso di responsabilità. Quindi è così. Le donazioni in denaro sono solo per i figli che seguono il percorso di carriera da ti approvato. La pazienza di mio padre si assottigliò visibilmente. Perché dovremo investire nel tuo futuro quando hai scelto di fallire? La parola rimase sospesa tra noi, confermando tutto ciò che avevo appena sentito. Gli occhi di mia madre si spalancarono leggermente per la franchezza di mio padre, ma non disse nulla per contraddirlo. Capisco, disse, una strana calma te sostituiva il dolore mentre tutto si cristalizzava. Grazie per aver chiarito così chiaramente la vostra posizione. Li superai e tornai in sala da pranzo, presi borsa e giacca e salutai in silenzio Jack e Amanda, congratulando-me ancora una volta com loro. Nessuno dei miei genitori mi seguì né tento di spiegare o scusarsi mentre uscivo di casa. Mentre tornavo a casa sotto una pioggia battente che rispecchiava il mio umore, presi una decisione che coltivavo da anni. Finché i miei genitori non avessero rispettato le mie scelte e non avessero riconosciuto nel mio lavoro un valore che andava oltre il suo potenziale di guadagno, avrei smesso di cercare la loro approvazione o di sottopormi ao loro giudizio. Que ela será, nel mio appartamento, cancelai il loro contatti dal telefono, li eliminai da gli amici sui social media e bloccai il loro numeri. La definitività di che occasione mi porto sia dolore e un inaspettato senso di liberazione. Per la prima volta da infanzia, non avrei più misurato il mio valore attraverso il loro occhi delusi. Le prime settimane dopo aver interrotto i contatti con i miei genitori furono ao tempo stesso liberatori e terrificanti. Senza il peso costante della loro desapprovazione, mi sentivo più leggera. Ma ele senza della famiglia, anche di una famiglia che non mi capiva, lasciava un vuoto inegabile. Mi sono immerso completamente nel mio lavoro presso Urban Harvest, canalizando la mia energia emotiva nel espansione del nostro programma di horticomunitari e nel perfezionamento dei miei sistemi di coltivazione verticale. L'impianto idroponico che avevo sviluppato come progetto universitário si era evoluto in modo significativo attraverso anni di teste e iterazioni. Il mio ultimo progetto ha ridotto il consumo di acqua del 60% rispetto ai sistemi tradizionali, aumentando ao contempo la resa em spazi limitati. A Urban Harvest, avevamo implementato questi sistemi in TR e horticomunitari, ma sapevo che le potenziali applicazioni erano molto più ampie.
Durante una giornata di raccolta particolarmente riuscita nel nostro nuovo orto, ho incontrato la professoressa Williams, la mia tutora universitária, che faceva volontariato com um grupo de sua studenti. Candy, que este sistema é extraordinário, mi ha detto, examinando le torre verticali piene di verdura foglia verde. Hai risolto i problemi di circolazione del acqua di cui avevamo parlato Anifa. Abbiamo trascorso il pomeriggio a chiacchierare e ho condiviso le mie idee per estendere il sistema ad applicazioni commerciali. La tecnologia potrebbe trasformare la produzione alimentare urbana, ma i budget delle organizzazioni non profit sono troppo limitati per implementarla adeguatamente, ho spiegato. Il professor Williams mi ha ascoltato attentamente, poi ha detto, dovresti conoscere Marcus Chen. Gestisce o Fundo de Investimento em Tecnologia Agricola incentrato sulla sostenibilità? Questo è esattamente il tipo di innovazione che sta cercando. Che o introduzione cambia tutto. La settimana successiva, Marcus visita uno dei nostri orti comunitari, ponendo domande dettagliate su efficienza idrica, l'erogazione di nutrienti e la scalabilità. 2 settimane dopo, mi invito a apresentare un piano aziendale formale ao suo team de investimento. La vostra tecnologia ha un potenziale commerciale che va ben oltre gli orti comunitari, mi spiego. Com financiamenti adeguati, potreste sviluppare sistemi per ristoranti, catene di supermercati e persino applicazioni residenziali. La prospettiva de expandere il mio lavoro oltre Urban Harvest era ao tempo stesso entusiasmante e intimidatoria. Non mi ero mai immaginato come un imprenditore, ma la possibilità di ampliare il mio impatto era troppo alletante per essere ignorata. Nel mese successivo, ho lavorato di notte nei fine settimana per sviluppare un business plan completo perché ela ci sarebbe diventata Vertical Bloom, un'azienda specializzata nella progettazione e implementazione di sistemi di coltivazione efficienti in termini di spazio per ambienti urbani. Il fondo de Marcus offriva um investimento iniciale de $75.000 em câmbio de 20% del capitale, suficiente per assicurarsi un piccolo laboratório e assumere um ingegnere part-time per aiutarmi a perfezionare la tecnologia. Mi sono preso um período de aspettativa da Urban Harvest, prometendo de continuar a suportar il loro giardini mentre portavo avanti questa nuova iniziativa. I primi giorni da imprenditrice furono estenuanti. Lavoravo 80 ore a settimana, dividendo il tempo tra sviluppo tecnico, gestione aziendale e tentative disperati di assicurarmi i nostri primi clienti commerciali. Per i primi TRMZ, non mi pagai nulla, continuando a vivere nel mio piccolo studio e a prosciugare i miei risparmi fino ao ponto de rottura. Se erano momenti di dubbi paralisanti, di solito alle 3 del mattino, quando mi segliavo chiedendo-me se mio padre avesse sempre avuto ragione. Stavo forse inseguendo stupidamente o sogno idealístico mentre mio fratello si costruiva una vera carriera? Questi dubbi erano particolarmente acuti durante le vacanze, quando a assenza della famiglia, per quanto difficile, si faceva più sentire. La mia primavera solta arrivò 4 mesi dopo, quando una catena di supermercati regionali accettò di sperimentare il mio sistema di coltivazione in uno dei loro punti vendita, creando un reparto ortofrutta interno che avrebbe coltivato lattuga, erbe aromatici, piccoli e verdure proprio davanti agli occhi dei clienti. Ela atrativa de marketing dei prodotti a bassissimo trasporto, unita alla significativa riduzione del consumo di acqua e alla eliminazione dei pesticidi, crea un business case convincente. Ela installazione è stata presentata sui notiziari economici locali, attirando ela attenzione su Vertical Bloom e generando richieste da parte di ristoranti e altri negozi de alimentari. 6 mesi dopo la fondazione dell'azienda, abbiamo assunto i nostri primi dipendenti a tempo pieno, una brillante ingegnere meccanica de nome Leila, que ha contribuito a perfezionare il nostro sistema di irrigazione, e um horticultore de nome Ryan, que ha ampliato la varietà di piante que il nostro sistema poteva suportare. De tanto em tanto, tramite conoscenti comunil parenti lontani, ricevevo aggiornamenti sulla mia famiglia. Jack e Amanda avevano acquistato una lussuosa casa a Sierra Lincoln Park com il generoso acconto dei miei genitori. Mio padre aveva ricevuto importante promozione nella sua azienda. Mia madre presiedeva altro gala de beneficenza. Que ciframente della loro vita senza di mi portavano un misto di tristezza e sollievo nel sapere che stavamo tutti andando avanti per strade separate. Alcuni parenti benintenzionati cercarono de colmar il divario, invitando-me a eventi in cui i miei genitori sarebbero stati presenti o trasmettendo-me messaggi che suggerivano una riconciliazione.
rimasi ferma sui miei limiti, spiegando ti avrei preso in considerazione l'idea di relaxare i rapporti quando i miei genitori avessero rispettato le mie scelte e riconosciuto i modi offensivi con cui avevano liquidato il mio lavoro. Glimanchi, mi disse mia zia Susan durante una di queste conversazioni. Parlando di ti più di quanto pensi. Glimanchi volevano ti fossi, risposi. Non ci sono veramente. Ao termine del primo ano de atividade vertical Bloom, abbiamo raggiunto traguardo inaspettato, la redditività. Era modesta, ma per la prima volta il nostro bilancio mostrava numeri positivi anziché negativi. Avevamo instalato sistemi in 8 sedi commerciali e avevamo una lista de attesa di potenziali clienti. O importante grupo de ristoranti se aveva incaricato di costruire o sistema di coltivazione su teto per il loro concept andala fattoria alla tavola, e o nostro projeto più grande fino ad oggi. Mi sono trasferito dal mio monolocale a un piccolo ma grazioso monolocale in un quartiere più sicuro, concedendo-me questo piccolo lusso dopo anni di rigorosa frugalità. Non era minimamente paragonabile alla lussuosa casa se era di cui godeva Jack, ma era mio, guadagnato com um lavoro in cui credevo. Com ele attività in fase di stabilizzazione, ho iniziato a risparmiare in modo massiccio per realizar o sogno che coltivavo fin dai tempi in cui ero com nonna Eleanor, possedere um terreno dove poter testare e perfezionare sistemi di coltivazione su larga scala, non solo applicazioni urbane, ma innovazioni applicabili à agricoltura tradizionale per ridurre il uso delle risorse mantenendo la produttività. Ho aperto um conto de risparmio separato denominato Fondo Agricolo e vi ho versato ogni mese il 30% del mio modesto stipendio, insieme eventuali compensi extra per le consulenze. E o saldo é cresciuto lentamente ma costantemente com la continua espansione de Vertical Bloom. Alla fine del secondo ano, avevamo 16 dipendenti e avevamo aperto uno stabilimento produtivo più grande dove realizavamo i nostri sistemi di coltivazione proprietari. La copertura mediatica su una rivista nazionale sulla sostenibilità ha tirato l'attenzione di potenziali clienti più grandi, tra cui una catena alberghiera interessata ai giardini pensili e um distretto scolastico interessato a implementare sistemi di coltivazione didattica. Marcos mi ha apresentato altri investitori interessati ao nostro round de financiamento de série A, consentendo-se di espandere ulteriormente le attività e sviluppare nuovi linee di prodotto. La mia cota iniziale deu 20% nella società è stata diluita com il nuovo investimento, ma la valutazione complessiva è aumentata così significativamente que o mio patrimônio neto sulla carta si avvicinava ora alle 7 cifre, um fato que avrebbe sconvolto i miei genitori se lo avessero saputo. In tutto questo, ho mantenuto i limiti che mi ero prefissato. Quando è arrivato o invito a nós per la cerimonia de um cugino a cui avrebbero partecipato anche i miei genitori, ho inviato um regalo generoso ma ho rifiutato di partecipare. Quando Jack lasciato mensaggiò vocale sul mio telefono di lavoro, che è l'unico numero a cui poteva contattarmi, che riguarda um problema di saúde familiare che riguardava nostra madre, che si è rivelato di lieve entità, ho risposto com una breve e-mail esprimendo preoccupazione ma mantenendo le distanze. Com ele avvicinarsi del secondo anniversario della mia decisione di interrompere i contatti, il Fondo Agricolo era cresciuto fino a diventare um acconto considerevole per il tipo di proprietà che avevo immaginato. Iniziai a collaborare com um agente imobiliário specializzato in proprietà agricole a breve distanza da Chicago, alla ricerca della giusta combinazione di terreno fertile, strutture esistenti vicinanza alla città in cui avremo mantenuto la nostra attività. Dopo aver visionato una dozina di proprietà che non erano del tutto soddisfacenti, ele agente imobiliário ha chiamato entusiasta per un nuovo anuncio. 40 acres sono apenas stati messi in vendita nella contea di MC. Hanno una vecchia fattoria che necessita di lavori di ristrutturazione, um grande fienile in discrete condizioni e una perfetta esposizione a sud per i campi di prova. E o proprietário é motivato a vendere rapidamente. La proprietà era ao limite massimo del mio budget, richiedendo ogni centesimo dei miei risparmi, più mutuo che avrebbe messo a dura prova le mie finanze. Ma nel momento in cui ho percorso il lungo vialetto di ghiaia, ho capito che era esattamente ciò per cui avevo lavorato. La fattoria di 180 metri quadrati aveva una buona struttura nonostante gli interni antiquati. Il fienile avrebbe offerto ampio spazio per le attrezzature e le prime prove di coltivazione, e i campi dolcemente ondulati offrivano le condizioni perfette per testare fianco a fianco diversi metodi agricoli. Presentai un'offerta allo stesso giorno e, dopo brevi trattative, fu accettata. 60 giorni dopo, diveni proprietario di 40 acri di possibilità, la manifestazione fisica del percorso che avevo scelto nonostante la disapprovazione della mia famiglia.
E o giorno in cui riceveti lasciavi, mi trovavo ao centro di quello ti sarebbe diventato il mio primo campo di prova, com il sole deutado pomerigio te mi scaldava il viso mentre esaminavo la terra te ora era mia. Em quel momento, senti forte la presenza di nonna Eleanor, come se fosse impedir accanto a mim, annuendo in segno di approvazione e semi te mi stavo preparando a piantare, sia letteralmente che figurativamente. 2 anni dopo aver interrotto i contatti com i miei genitori, Vertical Blue era diventata un nome rispettato nel campo delle tecnologie per ele agricoltura sostenibile. Avevamo 15 dipendenti a tempo pieno, avevamo installato sistemi in TRS stati ed eravamo in trattativa con una catena alberghiera internazionale per ele implementazione dei nostri sistemi di coltivazione nelle loro proprietà in tutto il mondo. E o successo dell'azienda mi aveva fornito una stabilità finanziaria che non avrei mai immaginato possibile ao início. Ma la mia gioia più grande proveniva dalla fattoria che ora chamavo casa. In oltre 6 mesi di serati weekend, com ele aiuto di amici e colleghi, ho ristrutturato la fattoria trasformandola in un confortevole spazio abitativo che ha mantenuto il suo carattere storico aggiungendo conforti moderni. Il fienile era stato trasformato in un laboratorio e in uno spazio di ricerca dove abbiamo testato nuovi prototipi di sistemi di coltivazione prima di implementarli commercialmente. I primi 5 credi che imperano ora dedicati a prove di coltivazione comparative com metodi tradizionali e varia proxy sostenibili, meticolosamente documentati per quantificare le differenze nel utilizzo delle risorse nella resa. E o giorno del trasloco era stato un impegno coletivo, com la mia cara amica Zoe che aveva organizzato un gruppo di amici per aiutarmi a trasportare mobili scatoloni dal mio appartamento alla fattoria. Ao tramonto, eravamo seduti su ampio pórtico com pizza e birra, a festegiare questo traguardo che rappresentava non solo un cambio di indirizzo, ma il culmine di una visione che mi aveva sostenuto in anni di sfiducia e dubbi. A Candy, brindo Zoe, usando la bottiglia, che sapeva esattamente cosa voleva e non sia mai a resa, anche quando le persone che avrebbero dovuto sostenerla di più non riuscivano a vedere la sua visione. Quelle parole mi fecero venire le lacrime agliotti, riconoscendo-se il traguardo raggiunto che ele ascensa della famiglia che ancora mi faceva male nonostante la mia realizzazione professionale. Che mi si erano diventati la famiglia che avevo scelto, sostenendo i miei sogni senza mettermi in discussione il valore. Ma lo spazio vuoto ao posto della famiglia biologica rimaneva una silenziosa tristezza con cui avevo imparato a convivere. Ele universo a un strano senso del tempismo e del ironia. E o giorno dopo, mentre disfacevo gli scatoloni nella mia nuova cucina, ho sentito veicolo arrivare lungo e o lungo vialetto. Pensando che fosse uno degli amici che mi aveva aiutato com il trasloco, di ritorno com o oggetto dimenticato, sono uscito in veranda, solo per rimanere paralisato alla vista di un familiare SUV di lusso che non vedevo da 2 anni. E o veicolo di Jack ralento fino a fermar-se, e vidi mio fratello e sua moglie Amanda che mi fissavano attraverso il parabrisa, impedi sulla veranda della fattoria ristrutturata. Le loro espressioni passarono dalla confusione alla sorpresa mentre osservavano l'estensione della proprietà che si estendeva dietro di me. Jack abbasso il finestrino. Candy, sei tu? Jack, risposi, com você cautamente neutra. É inaspettato. Scese lentamente dal alto, guardando-se in torno com evidente stupore. Stavamo tornando dalla casa dei genitori di Amanda em Wisconsin e abbiamo preso la strada panorâmica. Ho visto il cartello di Vertical Blue in fondo ao vialetto e non potevo credersi. É tua? Sì, dissi semplicemente. Tutti i 40 CRI. Amanda lo raggiunse, elegante come sempre in un abbigliamento casual firmato che sembrava fuori luogo sul vialetto di ghiaia. É bellissima, disse, aparentemente sincera nonostante la sua evidente sorpresa. La casa è incantevole. Un silenzio imbarazzante calo tra noi, 2 anni senza contatti che creavano un abisso più ampio della distanza fisica che si separava sul vialetto. Finalmente, sospirai e indicai la casa. Vuole entrare? Ho appena fatto il caffè. Mi seguirono dentro, le loro scarpe firmate sembravano fuori posto sul parquet restaurato. Feci loro un breve giro del piano principale, spiegando le ristrutturazioni che avevamo completato e i progetti per gli spazi rimanenti. Avete fatto tutto da soli, chiese Jack, com sincera curiosità nella voce mentre esaminava il soffitto contra via vista che avevamo scoperto durante la ristrutturazione. Com ele aiuto di alcuni amici. Ele ossatura era buona, ma aveva solo bisogno di essere ristrutturata.
Si sedemo al tavolo della cucina com il caffè, la conversazione era forzata e cauta. Jack spiego ti erano andati a trovare i genitori di Amanda per il fine settimana e ti stavano prendendo una strada alternativa per tornare in città per evitare i lavori in autostrada. Quasi non ho soltato quando ho visto il cartello, Amise. Non ero sicuro che volessi vedermi. Non ne sono sicuro nemmeno io, dissi sinceramente. Ma ora sei che... Jack abbassò lo sguardo sulla sua tazza di caffè. Ho pensato di contattarti così tante volte dopo che lo c'è successo. Le cose ti ha detto papà, avrei dovuto dire qualcosa anch'io. Sì, avresti dovuto, concordai senza rancore. Ma tutti abbiamo fatto le nostre scelte. Non sapevo che avessi avviato una tua azienda, continuo. O te andasse abbastanza bene per questo. Indico la casa e la proprietà visibili attraverso le finestre. Sì, sono molte cose che non sai della mia vita, Jack. Questo era parte del problema. Annui lentamente. Ora lo so. In realtà, ho seguito i progressi della tua azienda per l'ultimo anno. Uno dei nostri clienti ha investito in startup di tecnologia agricola e il tuo nome è saltato fuori durante una riunione. Non potevo credere che stessero parlando di mia sorella minore, come di un CEO innovativo. La rivelazione mi sorprese. Non ti sei mai fatto avanti. Non sapevo cosa dire. Dopo essere rimasta lì a guardare mentre papà ti chiamava un fallimento, e dopo aver accettato il loro soldi per la nostra casa, mi sono vergognata, Candy. Amanda gritou com il braccio in segno di sostegno. Jack si è messo in discussione ultimamente. Il suo percorso professionale, le scelte che abbiamo fatto. È l'espressione di Jack confermo le sue parole. Sono brava nel mio lavoro, ma non lo amo come tu, ovviamente, amica lo te fai. Ogni mattina, indosso il completo e interpreto il ruolo per cui papà mi ha preparata. E ultimamente, mi chiedo se sto vivendo il suo sogno invece del mio. La missione fu così inaspettata che non seppi subito come reagire. Jack era sempre sembrato perfettamente soddisfatto del ruolo del bambino de ouro, accettando le aspettative e le ricompense che derivavano dal seguire il progetto di vita approvato dai nostri genitori. Cosa faresti invece, chiesi infine. Scrollo le spalle, sembrando improvvisamente più giovane meno sicuro del dirigente finanziario sicuro disse che ero abituato a vedere. Non lo so ancora, ma vederti costruire qualcosa di significativo alle tue condizioni mi ha fatto riflettere. Dopo aver finito il caffè, mi sono offerto di mostrare loro il resto della proprietà. Abbiamo attraversato il fienile ristrutturato com i suoi sistemi di coltivazione sperimentali, siamo siti nei campi di prova dove venivano confrontati diversi metodi agricoli, e infine siamo andati ao piccolo frutteto che stavo restaurando com varietà di mele antiche. Durante la visita, Jack mi ha posto domande sempre più ponderate sua azienda, sulla tecnologia e sulla mia visione per il futuro. Non le domandes presenti che nostro padre avrebbe posto su faturato e ritorno su investimento, ma un genuíno interesse per il lavoro in sé e il suo potenziale impatto. Mentre tornavamo a casa, Jack si fermò ai margini del orto, guardando-si indietro verso la proprietà. Papà si sbagliava su Diti, Candy. Di grosso. Si volto verso Jimmy. Non sei un fallimento. Hai costruito qualcosa di straordinario che... Le parole che avevo desiderato ardentemente sentire da mio padre, provenienti invece da mio fratello, mi suscitarono un'inaspettata ondata di emozioni. Prima che potessi rispondere, Jack tirò fuori il telefono. Papà deve vedere questo. Deve capire cosa hai realizzato. Um lampo di pânico mi attraversa. Jack, non credo che sia una buona idea. Il limitite ho fissato 2 anni fa sono ancora validi. Ma Jack stava já componendo o número, mettendo il telefono in viva voce mentre schilava. Nostro padre rispose ao terzo schilo, la sua voce familiare mi fece sussultare dopo tanto tempo. Jack, tutto bene? Non stai tornando dai genitori di Amanda? Papà, devi vedere cosa ha costruito Candy, la voce di Jack era urgente, quasi arrabbiata. Possiede 40 acri nella contea di MC Henry. Ha costruito uma azienda de sucesso. A dipendenti clienti in diversi stati. Tutto que lo hai detto di lei era sbagliato. Il silenziou altro capo del filo duro diversi secondi. Sei com Candy.
Lá você de nostro padre aveva perso la sua solita sicurezza. Se amo passati per caso davanti alla sua proprietà. Papà, tu e la mamma dovete venire a vedere. Dovete capire cosa sta facendo. Un'altra lunga pausa. É lì? Posso parlar-lhe? Jack me guarda interrogativamente. Dopo un attimo di esitazione, scossi la testa. Non ero pronta per quella conversazione, non ancora, non in questo modo. Non è disponibile in questo momento, disse Jack, rispettando la mia decisione. Ma, papà, dico sul sério. Le cose ti hai detto che ela será, ti sbagliavi. Quem de nós sta sprecando il suo potenziale né giocando com le piante. Sta costruendo qualcosa de importante. Capisco, disse nostro padre com um tono indecifrabile. Grazie per avermelo fatto sapere, figliolo. Tua madre e io ne parleremo. Dopo aver reatacacato, Jack si rivolse a mim in tono di scusa. Mi dispiace se ho exagerato. Non potevo permettergli di continuare a pensare che stessi lottando falendo quando la realtà è così diversa. Non sapevo bene come reagire ao intervento di Jack. Una parte di me apprezzava il suo tentativo di correggere i pregiudizi di nostro padre, mentre un'altra si sentiva protettiva nei confronti della vita che avevo costruito senza la loro convalida o il loro coinvolgimento. È fatta, dissi infine. Ma Jack, ho bisogno che tu capisca una cosa. Non ho costruito tutto questo per dimostrare che papà si sbagliava o per dimostrare che potevo avere successo alle sue condizioni. Ele ho costruito perché questo lavoro è importante per me, perché credo in ciò che stiamo creando. Lo so, disse abbassa você. É questo che lo rende ancora più impressionante. Ele hai fatto per le giuste ragioni. Mentre si preparavano ad andarsene, Jack sciese hesitante se potevamo rimanere in contatto. Mi è mancata una sorella, Amici, e mi piacerebbe saperne di più sul tuo lavoro, se sei disposta a condividerlo. La richiesta era sincera e, nonostante i sentimenti complessi che la sua visita aveva suscitato, mi ritrovai ad annuire. Mi piacerebbe. Ma Jack, ho bisogno che tu rispetti i miei limiti con mamma e papà. Se ricostruiamo il nostro rapporto, per ora dobbiamo separarsi da loro. Capisco, mi assicuro. Questa è una cosa tra noi. Mentre guardavo la loro autos comparire lungo il vialetto, provai un strano miscuglio di emozioni. L'inaspettato riavvicinamento con Jack aveva aperto una porta che pensavo sarebbe rimasta chiusa, ricordandomi allo stesso tempo tutto ciò che avevo realizzato alle mie condizioni, senza l'approvazione o il sostegno che un tempo avevo desiderato dai miei genitori. Se poi capissero o apprezzassero le mie scelte, restava da vedere. Ma stando in piedi sulla veranda della mia fattoria, a guardare la terra che rappresentava la mia visione che diventava realtà, sapevo com certeza di aver scelto la strada giusta per me, a prescindere dal loro giudizio. La settimana successiva ao inaspettata visita di Jack trascorse in un vórtice di normale attività. Ebbi diversi incontri com potenziali clienti, supervisionai una nuova installazione in un ristorante del centro e continuai l'interminabile processo di desembalaggio degli scatoloni alla fattoria. Se controlavo il telefono più cesso del solito, aspettandomi forse un'altra chiamata da Jack o persino da miei genitori, cercavo di non darne atto consapevolmente. 7 giorni dopo la visita di Jack, tornai a casa da ufficio e trovai una Mercedes nera parcheggiata nel vialetto di casa. Riconobbi ele alto di mio padre e mi si strinse lo stomaco ao istante. Dopo 2 anni di completa separazione, sia mio fratello e miei genitori si erano presentati alla mia porta nel giro di una settimana. Rimasi seduto nel mio pick-up per diversi minuti, raccogliendo la mia compostezza e valutando le mie opzioni. Potevo andarmene, evitando del tutto il confronto. Potevo chiamarli e chiedergli di andarsene, oppure potevo affrontare qualsiasi conversazione fossero venuti ad avere, nel mio território e alle mie condizioni. Facendo um respiro profundo, scelsi la terza opzione, scendendo dal mio pick-up e dirigindo-me verso casa, dove miei genitori erano in piedi, imbarazzati, sulla veranda. Mia madre sembrava più vecchia di quanto ricordassi, e il suo aspetto curato mostrava sottilice guinida ao passare del tempo. Mio padre era in piedi accanto a lei, rígido, com un'espressione indecifrabile dietro la solita máscara di compostezza professionale. Candy, disse minha madre mentre me avvicinavo, com você leggermente tremante. Hai um bel aspetto.
Cosa si fai que, chiesi diretamente, fermando-me in fondo ai gradini del pórtico. Mio padre si arila você. Jack se ha parlato della sua visita, della tua proprietà e della tua attività? Volevamo vedere di persona. Duani di silenzio, e ora ti presenti senza preavviso. Io dolore ti pensavo di aver elaborato riemersi inaspettatamente. Avremmo dovuto chiamare prima, e conobbe mia madre. Non eravamo sicuri ti avresti accettato di vedersi. Non aveva torto. Se avessero chiamato prima, probabilmente avrei rifiutato la visita, non sentendomi pronta a qualsiasi giudizio o approvazione condizionata ti avrebbero potuto offrire. Bene, ora si è che, dissi, riecheggiando le parole ti avevo usato con Jack. Aprì la porta ma non li invitai subito a entrare. Perché esattamente si è venuti? Mio padre indicò la proprietà che si circondava. Per vedere cosa avete costruito. Jack è stato molto enfatico nel dire-te avevamo un'impressione sbagliata della vostra situazione. La cautela con cui si esprimeva era tipica di mio padre, che evitava qualsiasi ammissione diretta di errori scusi. Tuttavia, il fatto ci fossero arrivati fin che in alto rappresentava un passo che non mi aspettavo. Bene, dissi, aprendo la porta. Ti faço fare un giro e poi possiamo parlare. A differenza della visita di Jack, ti aveva portato con sé l'imbarazzo del estranhamento ma non il peso del dolore direto, mostrare ai miei genitori la mia casa e il mio lavoro mi fece sentire allo stesso tempo vendicativo e vulnerabile. Mentre attraversavamo la casa, mia madre commento il fascino delle caratteristiche originali che avevamo conservato e degli eleganti aggiornamenti, com il suo occhio da redattrice de internet notava dettagli che alla maggior parte delle persone sarebbero sfuggiti. Hai fatto un bellissimo lavoro con la ristrutturazione, disse, apparentemente sincera nella sua approvazione. Lo spazio ha così tanto carattere. Mio padre rimase in silenzio finché non raggiungemo il mio ufficio, dove una parete era tappezata di articoli di stampa in cornicetti su vertical bloom, accanto ai disegni tecnici dei nostri sistemi di coltivazione. Tu fratello ha detto che avete sistemi in TR stati, disse, studiando il materiale. Quanti dipendenti a ora la vostra azienda? Quem disse a tempo pieno, più gli installatori, risposi, osservando la sua espressione mentre elaborava cache informazioni. Nel laboratorio installa, ho illustrato le nostre ultime innovazioni nel recupero degli acchi nella distribuzione dei nutrienti, e gli aspetti tecnici del attività si sono tradotti in miglioramenti misurabili del efficienza per i nostri clienti. Per la prima volta, ho visto l'interesse professionale di mio padre impegnato mentre poneva domande su scalabilità e protezione dei brevetti. Mentre percorrevamo i campi de prova, com il sole pomeridiano che proiettava lunghi ombri sulle sessioni accuratamente traxiati, mia madre mi chiese informazioni sulle diverse culture che stavamo coltivando e sul perché alcuni metodi fossero affiancati. Stiamo confrontando il consumo de aquaqua, la resa e la densità dei nutrienti tra i metodi tradizionali e i nostri approxi modificati, spiegai, indicando i sistemi di irrigazione e le stazioni di monitoraggio. E da ci si aiutano a perfezionare i nostri sistemi commerciali e forniscono casi di studio per potenziali clienti. Ao termine del tour, la tensione si era trasformata da ostile a semplicemente imbarazzante. Tornati a casa, offrì il caffè più per radicata cortesia e per vera ospitalità, e si sedemo al tavolo della cucina per la conversazione che attendevo e temevo da Duani. La tua operazione è impressionante, Candy, iniziò mio padre, com un tono che suggeriva che stesse valutando una presentazione aziendale piuttosto che relaxiare e rapporti con sua figlia. Chiaramente più sostanziale di quanto avessimo capito. Questo perché non mi hai mai chiesto, risposi com tono pacato. Hai deciso che il mio lavoro non aveva valore perché non corrispondeva alla tua definizione di successo. Mia madre pôs la mano sobre axil de mio padre, um gesto que avevo já visto em innumerevoli discussioni familiari in cui cercava de ammorbidire il suo atteggiamento. Eravamo preoccupati per la tua sicurezza finanziaria, disse. Non capivamo che stavi costruendo qualcosa com un teio potenziale. La scelta oculata di un potenziale invece de riconoscere il risultato effettivo non mi sfugì. Anche in quel momento, stavano valutando il mio lavoro in base alle sue prospettive finanziarie, piuttosto che ao suo valor intrínseco alla mia passione per esso. Il mio lavoro aveva valore anche quando guadagnavo $28.000 ao ano alla Urban Harvest, disse com firmeza. L'impatto di sil che fácil non inicia e finisce com um bilancio. Mio padre si mosse desagiu.
forse se amo concentrati troppo sui parametri convenzionali del successo, amici, la cosa più vicina a un'ammissione di errore ti avessi mai sentito da lui. Tu fratello era piuttosto arrabbiato con noi dopo aver visto la vostra operazione. Ha detto che eravamo stati ingiusti nella nostra valutazione. Jack ti ha definito fallimento, disse minha madre abbassa você, abbassando lo suado sulla sua taza de café. Sono state proprio che le sue parole, Candy, e non lo abbiamo corretto. É status sbagliato. E o riconoscimento direto delle parole che mi avevano spinto a interrompere e o contatto mi colse di sorpresa. Mi aspettavo una distrazione o una minimizzazione, non questo direto riferimento ao doloroso ponto di rottura. Sì, era sbagliato, concordai, incrociando il sussurro. È stato il culmine di anni di licenziamenti delusioni per Rossellto na estrada diversa daquela che mi avevi indicato. Mio padre cerrò la macella, e o suo instinto de defesa era visivelmente em conflito com qualsiasi scopo lhe avesse condotti lì. Volevamo sicurezza per ti, disse infine. E o tipo de sicurezza ti abbiamo fornito a Jack com ele conto per la casa. E o ricordo del regalo de $230.000 era stata la goxia ti aveva fatto traboccare il vaso alegiava tra noi. Feci um respiro profundo, determinato a de affrontare la questione diretamente. Que ela será mia chiarito in modo abbondante la mia posizione nella gerarchia familiare, disse. Não era solo una questione di soldi, antes que ela disparità era certamente neta. Era sentir-me descrevere come o falimento do poni de lavoro per raggiungere obiettivi e non ti sei mai preso la briga di comprendere o valutare. Avremmo dovuto sostenere le tue scelte, disse minha madre, sorprendendo-me com la franchezza della sua ammissione, antes se non le avessimo comprese appieno. É que ela te dovrebbero fare I genitori. Mio padre guardo fuori dalla finestra, verso I campi in cui la prova della mia visione stava prendendo forma concreta. Ho costruito la mia carriera em um mondo in cui o successo aveva parametri chiari, disse lentamente. Margini di profitto, crescita patrimoniale, ritorno su investimento misurabile. Ho applicato gli stessi parametri agli scelte dei miei figli senza considerare che campi diversi operano con misure di valore diversi. E o vostro lavoro que, indico la proprietà visibile attraverso le finestre, a parametri propri, miglioramenti nella sostenibilità, conservazione delle risorse, innovazione affrontando problemi reali. Mi guardo dritto negli occhi. Non avevo il vocabulário giusto per valutare se o te stavate costruendo, quindi ele roscartato. É stato um errore míope da parte mia. Da parte de meu padre, questo riconoscimento qualificato fu significativo, forse o più vicino a dele scusite e o suo orgoglio gli permettesse. Mia madre si sporse sul tavolo, fermandosi appena prima di toccarmi la mano. Si sei mancata, Candy. Scoprire da Jack ti hai costruito tutto questo mentre noi eravamo completamente assenti dalla tua vita si ha fatto capire quanto abbiamo perso a causa della nostra mentalità ristretta. La sincerità nella sua você penetro e muri protetivi ti avevo costruito. Anche tu mi sei mancato, ammisi. Ma non potevo continuare a sottopormi a desapprovazione e rifiuto costante. Mi stava distruggendo. E o fato che ti abbiamo spinto a tagliare completamente ponti dovrebbe dirsi qualcosa su quanto abbiamo fallito come genitori, disse minha madre, com una franchezza insolita per la sua natura versa ai conflitti. Mio padre si arila você. Se dovessimo riprovar-si, come sarebbe dal tuo ponto di vista? La domanda mi sorprese. Mi aspettavo forse un riconoscimento a malincuore dei miei successi, ma non questo timido passo verso la ricostruzione di un rapporto. Se vorrebbe vero rispetto per le mie scelte e o mio lavoro, disse dopo un attimo di riflessione. Non solo per le azienda ora successo, ma per il lavoro in sé valore. E significherebbe riconoscere il dolore causato danni di paragonis favorevoli com Jack e di liquidare il mio percorso come inutile. Mio padre annui lentamente. Mi sembra ragionevole. Mentre si preparavano a partire un'ora dopo che la conversazione aveva toccato argomenti dolorosi ma non era giunta a una conclusione definitiva, mio padre si fermò sulla porta. Tua nonna sarebbe orgogliosa di se o te hai costruito que, disse inaspettatamente. Disseva sempre te avevi un legame speciale com la terra. Avrei dovuto ascoltarla com più attenzione. E o ricordo di nonna Eleanor, e o riconoscimento della sua influenza che lui aveva precedentemente ignorato, mi fecero venire le lacrime agli occhi. Annui semplicemente, non fidandomi di parlare.
Dopo te senia furono da ti, mi sedeti sui gradini della veranda, a guardare il tramonto ti colorava il cielo sopra i miei campi, elaborando la visita inaspettata e le sue implicazioni. Il rapporto rimaneva fragile, il dolore non era ancora del tutto guarito, ma se era aperta una porta ti credevo fosse chiusa per sempre. Jack chamo que ela será per sapere come stava, dopo aver sentito i nostri genitori della loro visita. Dopo sono rimasti piuttosto silenziosi, riferì. Ma papà ha detto que o vostro modelo de business era più sofisticato del previsto, e o che, detto da lui, é praticamente um elogio entusiástico. Risi mil malgrado. Piccoli passi, imagino. Ti sta bene che ti contatino, chiese. Mi sento responsabile, visto che sono stata io a provocarlo chamando papà da casa tua. Sto elaborando la cosa, risposi sinceramente. Una parte di me è contenta che esse ano sorzati di vedere cosa ho costruito. Outra parte teme di ferir-me de nuovo se o loro nuovo rispetto fosse condicionato ao mio successo finanziario piuttosto che ao valore del lavoro in sé. É giusto, riconobbe Jack. Perché o te vale, credo te vedere la tua azienda di persona lì abbia davvero competi. Una cosa è sentire parlare della tua azienda, un'altra è vedere la manifestazione fisica della tua visione. Ele a resa reale in un modo che le parole non potrebbero. Quando abbiamo concluso la chiamata, mi sono reso conto che, sebbene la visita non avesse portato alla risoluzione netta di un dramma familiare televisivo, aveva comunque avviato un processo di rivalutazione potenziale guarigione che si sarebbe sviluppato a suo tempo, com limiti che ora mi sentivo in grado di mantenere. 6 mesi dopo l'inaspettata visita dei miei genitori alla fattoria, e o paesaggio, sia letterale che emotivo, era cambiato in modo significativo. La primavera aveva trasformato i campi di prova in un vivace araso di colture verdi sedimentali che prosperavano com i vari metodi di coltivazione che stavamo valutando. La fattoria era diventata non solo la mia casa, ma un laboratório vivente dove Vertical Bloom testava le innovazioni prima di implementarli per i clienti. Allo stesso modo, il rapporto com la mia famiglia aveva iniziato a prendere una nuova forma, con una crescita cauta che sostituiva il silenzio sterile dei 2 anni precedenti. Jack e io avevamo ristabilito contatti regolari, com lui che visitava la fattoria mensilmente, sinceramente interessato ao attività e che occasionalmente metteva a frutto la sua competenza finanziaria per elaborare strategie di crescita. Sai, disse durante una di queste visite, mentre me aiutava a instalar a apparecchiature di monitoraggio in un nuovo appesasamento di terreno di prova, non mi sarei mai aspettato di divertir-me così tanto a sporcar-me le mani. Papà avrebbe avuto un infarto vedendo suo figlio, un banchiere de investimento, fer lavori manuali in una fattoria. Il commento rivelava quanto Jack stesse cambiando, trovando soddisfazione in attività che andavano oltre la ristretta definizione di successo con cui eravamo cresciuti. Aveva recentemente ridotto l'orario di lavoro a 4 giorni a settimana, impiegando il tempo extra per esplorare interessi a lungo repressi dalle aspettative professionali. E o meu rapporto com i miei genitori si stava evolvendo più lentamente, com passi cauti da entrambi le parti. Avevamo stabilito una telefonata mensile, un po' formale ao início, ma che gradualmente stava diventando più naturale. Mia madre era venuta alla fattoria altri 2 volte, ogni volta portando qualcosa per la casa, un'offerta di peixe nel linguaggio casalingo che capiva meglio. Mio padre rimaneva più riservato, ma si impegnava a modo suo, enviando articoli sulle tecnologie agricole sulle iniziative di sostenibilità che encontrava nel suo lavoro. Era il suo modo per dimostrare che ora stava prestando attenzione a un campo che in precedenza aveva ignorato, cercando di comprendere il mio mondo a modo suo. La prova più significativa della nostra fragile nuova dinamica arrivò com um invito a cena alla fattoria. Dopo uma attenta riflessione, avevo deciso que era giunto il momento di organizzare una riunione di famiglia nel mio território, dove mi sentivo più sicuro e fiducioso. A rivola será com um clima perfeito de início outono, una brisa leggera che portava il profumo delle mele mature provenienti dal frutteto. Avevo preparato um pasto com i prodotti della fattoria, una dimostrazione tangibile della generosità che si può creare con metodi sostenibili. Jack e Amanda arrivarono per primi, portando vino e una facile familiarità com il luogo graziale loro visite regolari. I miei genitori li seguirono pouco dopo, com mia madre che portava um álbum fotografico che non riconoscevo. La conversazione a cena è rimasta per lo più tranquilla, concentrandosi sulla recente vacanza di Jack e Amanda e sugli aggiornamenti sui membri della famiglia allargata.
Mentre si spostavamo in veranda per un caffè dopo cena, mia madre mi ha passato gli album che aveva portato. Ho guardato vecchie fotografie, mi ha spiegato. Mi sono resa conto che abbiamo così posseduto oi successi rispetto àquele di Jack. Tutti quelli fieri cientifici progetti che non abbiamo documentato completamente. Gli album conteneva le foto che era riuscita a trovare dei miei primi progetti ambientali, dei premi scolastici e persino dei recenti ritagli stampa su vertical bloom, che aveva raccolto a mia insaputa. Lo sorriso de riconoscere o mio percorso, seppur tardivo, era toccante nella sua sincerità. Grazie, disse semplicemente, riconoscendo o gesto perché lo che era, tentativo de riscrivere la narrazione de indifferenza que aveva caratterizzato la loro risposta ai miei successi. Com il passare della serata, mio padre si chiarila você com que o gesto deciso te indicava que aveva qualcosa de importante da affrontare. Candy, io e tua madre stavamo discutendo de una cosa que vorremmo proporti. Mi irrigidi leggermente, incerta su cosa sarebbe successo. Abbiamo riflettuto sulla disparità nel modo in cui abbiamo sostenuto finanziariamente te Jack, continuou com cautela. Ele conto per la casa che è diventato ponto de rottura tra noi. Jack si mostra desagiu sulla sedia, ancora po' in colpa per il suo ruolo nella frattura familiare. Vorremmo farti regalo equivalente, disse mio padre. $230.000 da usare come il credi, per ele azienda, per la fattoria ou per te stesso. Ele oferta allegiava nel area tra noi. 2 anni prima, una simile conferma finanziaria avrebbe significato tutto. Ora, avendo costruito il mio successo senza il loro supporto, scoprivo que aveva significato diverso. Appreso il gesto, disse dopo attimo de riflessione, ma non ho bisogno personalmente de che i soldi e l'azienda sta andando bene per i suoi meriti. L'espressione de mio padre si fece leggermente più cupa, e o rifiuto deu sul tentativo de equitá-lo delusicamente. Tuttavia, continuai, com suggerimento su come que i soldi potrebbero fare la differenza in modo che sarebbe significativo per me. Ho spiegato la mia idea de fondo de borse de studio per Giovanni Doni che conseguono laurea in agricoltura sostenibile e ciência ambientali, in particolare che ele te subiscono pressioni familiari per seguire percorsi più tradizionali. Potremmo istituirlo a nome de Nona Eleanor, ho suggerito, per sostenere le studentesse che, come me, vedono un valore nel lavoro che altri potrebbero non compreendere immediatamente. E o ricordo de minha nona, e o cui incoraggiamento precoce era stato così cruciale per il mio percorso, commosse visibilmente mio padre. Le sarebbe piaciuto moltissimo, disse abbassa você. Ha sempre creduto che l'istruzione dovesse aprire le porte piuttosto che restringere le opzioni. Nelle settimane successive, abbiamo lavorato insieme per istituire la borsa de studio Eleanor Henderson per l'innovazione nell'agricoltura sostenibile. E o processo de colaborazione su qualcosa de significativo ha iniziato a guarire ferite che un semplice risarcimento finanziario non avrebbe potuto curare, creando uno scopo condiviso che riconosceva sia il dolore del passato che la possibilità de um futuro diverso. Com ele avvicinarsi del primo anniversario del nostro scontro, ho invitato la mia famiglia a una piccola riunione nella fattoria per celebrare sia il lancio del fondo per borse de studio sia il campo dimostrativo in coltivazione, che ora era pienamente operativo e forniva dati per la nostra prossima generazione de sistemi commerciali. Impedi insieme ai margini del campo, a guardare il tramonto che dipingeva il cielo de arancione brillante ouro, ho provato un senso de completezza che non aveva nulla a che fare com ele ottenere ele approvazione, ma piuttosto com il rimanere saldamente nella mia verità, lasciando spazio ao evoluzione delle relazioni. Non ele avrei mai immaginato, disse mio padre, indicando le culture rigogliose e le stagioni de monitoraggio. Quando hai parlato per la prima volta de ciência ambientali, ho immaginato qualcosa de astratto, teorico. Non questa innovazione pratica com risultati tangibili. Quello era parte del problema, risposi senza amarezza. Non si poteva dare valore a ciò che non si riusciva a immaginare. Annui pensieroso. Misuravo il successo secondo gli standard che capivo. Questo limitava la mia capacità de vedere altre forme de risultati significativi. Mia madre mi prese sotto braccio, gesto de afeto che sarebbe sembrato impossibile durante gli anni de tesa desapprovazione. Stiamo imparando, disse semplicemente. E lo stavano facendo, a modo loro e ao loro ritmo. La relazione non sarebbe mai stata semplice, gli anni di licenziamento e sofferenza avrebbero lasciato seguiti e o tempo avrebbe potuto se adire, ma mai cancellare del tutto.
Eppure, se era una crescita autentica da entrambi le parti, una volontà di ampliare definizioni e aspettative che lasciava spazio a una connessione autentica. Jack era forse che a luce era cambiato in modo più evidente, mettendo in discussione o percorso che aveva seguito com tanta diligência e trovando soddisfazione in attività e interessi ao di fuori della ristretta cerchia de interessi accetabili com cui eravamo cresciuti. Era in tratto di recente neoconsiglio di amministrazione di un'organizzazione no profit focalizzata sulla sicurezza alimentare urbana, portando la sua competenza finanziaria a un'organizzazione in linea com i valori che aveva scoperto relaxando i rapporti com me. Sai cosa é irônico? Disse mentre tornavamo a casa insieme. Seguire o piano familiare approvato avrebbe dovuto portare sicurezza e felicità, ma non mi sono mai sentito così appagato come da quando ho iniziato a metterlo in discussione. Vederti costruire questa vita alle tue condizioni mi ha dato il permesso di esaminare le mie scelte. La mia attività ha continuato a prosperare, espandendosi in nuovi mercati e sviluppando sistemi di coltivazione sempre più sofisticati per diversi ambienti. L'azienda agricola dimostrativa è diventata una meta per studenti di agraria e professionisti della sostenibilità, una vetrina vivente di innovazione che ha attratto visitatori da tutto il paese. Più significativa del successo professionale, tuttavia, era la pace interiore che derivava dal vivere in modo autentico. La conferma che un tempo cercavo disperatamente dalla mia famiglia era diventata secondaria rispetto alla soddisfazione di creare un lavoro in linea com i miei valori. Quando finalmente arrivo il loro rispetto, fu gradito, ma non più essenziale per il mio senso di valori. Impedi nei miei campi, mentre alle ultima luce del giorno dipingeva il cielo, riflettevo su viaggio che mi aveva portato finché il dolore del rifiuto era stato reale e profondo, ma era stato anche il catalizzatore per costruire una vita interamente secondo le mie condizioni, libera dalla limitata visione altrui di cosa dovrebbe essere il successo. Alcuni feriti potrebbero non guarire mai del tutto. Alcuni modelli di interazione familiare potrebbero richiedere uno sorso consapevole per essere gestiti. Ma il percorso autentico che avevo scelto aveva alla fine creato la possibilità di connessioni più autentiche basate su chi eravamo veramente, piuttosto che su chi si aspettava che fossimo. La lesione più importante non è stata quella di aver dimostrato che i miei genitori si sbagliavano che il successo aveva giustificato le mie scelte. È stata quella di definire il successo secondo i miei termini, rimanendo saldamente ancorato alla mia verità, anche quando se o significava camminare da solo per un po', e di aver creato le basi per una vita di integrità e determinazione che nessuna convalida esterna avrebbe potuto fornire. Hai mai dovuto seguire tra le aspettative della famiglia e il tuo percorso autentico? Mi piacerebbe sentire le tue storie nei commenti qui sotto. A volte confini più difficili da stabilire sono quelli con le persone che amiamo di più, ma rimanere fedeli alla propria verità può portare a una crescita inaspettata per tutti i soggetti coinvolti. Se questa storia ti ha colpito, clica sul pulsante a mi piace. Iscrevi-te per altri viaggi di vita reale e condividi com qualcuno que potrebbe aver bisogno de encorajamento a seguir la propria estrada, anche quando non è che la tegli altri hanno traxiato. Grazie per avermi accompagnato in questo viaggio e ricorda-te il successo non si misura dall'approvazione degli altri, ma dall'allineamento tra le tue azioni e i tuoi valori più profondi.